Comincio a innervosirmi quando sento la parola tempo, se per qualche motivo non parlo di adesso tanto per parlare, se ci fosse qualcosa da fare. Mi domandavo che stavi a fare lì, dove trovavi tanto tempo da perdere. Ti ho incontrata quindi non ho l'impressione di aver perso tempo. Molto gentile. E se invece non mi avesse incontrata? In questo caso non so. Non ho tempo da perdere io. Questo l'ho capito, voi solo non lo volete perdere, vi addirittura non lo volete cambiare il tempo. Per farne cose. Tutto quello che ci sembra inutile. Ecco che cos'è il tempo, ecco che cos'è la storia, soltanto una sorta di continuo sogno ad occhi aperti, una distrazione. Per farci perdere tempo. Tempo che non abbiamo. Beh, tutto il tempo che passi a cercare di riprenderti quello che ti hanno portato via è solo tempo sprecato. A lungo andare sarai invaso dalla noia. Dimentichi una cosa, sono io il lungo andare. E come io non voglio perdere tempo, perché io sono me che non perdere tempo, non voglio perdere tempo. Très rapido, très vite. Vai, on y va. Vieni, andiamo. Torno a piedi. Sono chilometri. Io ho tempo. Vi va di perdere del tempo? Tutta la vita, io ho sempre tempo da perdere. Tutta la vita, io ho sempre tempo da perdere, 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 io ho sempre tempo da perdere.